Ok, è uscito un trailer di cui veramente ne sentivai bisogno? Cioè, sentivai bisogno di un altro James Bond? Sì, santo Dio! Sì, sempre James Bond tutta la vita! Mi piace un sacco. Ok, perfetto, quindi play e guardiamoci subito in diretta. Bella, dagliene cacchio, un altro James. Ehi, questo mi ricorda la scena di Cesqualo! Bravo! Questo è lo Smirtus! Dagliene, spara e distrugge tutto! Sì, buio! Signore, d'ora! Sono con te, secondo me, ma mi piace anche se sei biondo e non c'è di diete. Dai, all'ondra! Che succede, James? Dicono che sei finito. Tu che ne pensi? Sei finito, James non finisce mai. Sono 20.000, 40.000 episodi. Da 0 a 100 in 3 secondi, con qualche trucchetto nel tempo, dai! Un battito a pia, non c'è più, c'è, ma non è più la stessa cosa. Che cosa hai in mente? Bella. Sento un profumo, mangiami, dai! Oddio! Bacola, dai! Mi dica dov'è. Puttana, puttana, il polipone di Spectre! Ecco, è arrivata l'attrice peggiore del mondo! Perché? No, la stessa è presa, la veloci! Per far dell'uncinetto, la veloce, al massimo giocare è uno, ma non ho tre! Sato Dio! La veloce, solo il nome, che non si chiamava schifuccio da me. Bella! C'è anche Drax, l'istruttore! Spacca le ali, ti seguo fino alla fine, sono il cattivo! Dai! Bella che... Io faccio snowboard e io faccio aereo, non si... Dai! Sai come si chiama? Poliponi! Spectre, che sai chi è che li collega tutti? Poliponi! Ma cos'è Spectre? Chiamatelo Poliponi! Io... Sono James Poli! Benvenuto, James! Dai! Mi hai incrociato moltissime volte senza mai vederlo! Chissà chi è con questa voce! Ma chissà! Ma che ci hai messo tra! Sei tu! Bella! Sì, di Dio! Sì, di... Da... Christophe! È davvero questo! Topone, Megatope! Non sono vai, James Poli, vai! Con c'è Drax, sono incostato! Guarda che scena drammatica la belluce! Sì, di... Non so neanche pagare! E' veloce! Io non mi fermo a pensarci! James, farò si fa di sempre comunque! I elicotteri che fanno lì! I lupi! Sì, di Dio! Nel Cristo! Sua piscina! Salto della macchina! Sflappi i pacconi nelle gambe! Vuttano quant'è! Con i limoni! Spectre! Ovvero! Poliponi! Vuttano! Hai visto nel... Nel vetro! Le noto solo io queste cose che... La sparatoria nel vetro fa la forma del polipone! Il polipone! Gisbun! Un altro fermo! Smettetela! Aaaah! Grazie a tutti.